Pace, shalom. Sono ritornata per fare la lettura prima di Corinzi. Oggi capitolo 7 parla su matrimonio e che Dio vi benedica, ti benedica, che bisogna molto del Signore per capire la parola di Cristo Gesù, la parola che è portata a noi dall'Apostolo Paolo, è data da Cristo Gesù attraverso lo Spirito Santo. Amen, gloria a Dio. Andiamo a leggere. Ora, quante alle cose delle quali mi avete scritto, egli sarebbe bene per l'uomo di non toccare donna. È così che l'Apostolo Paolo dice. Dopo è entrato il protestantismo, è cambiato il pensiero, ma in quell'epoca per loro era più importante vivere solo per Gesù Cristo. Amen. Ma è che per vivere só per Gesù Cristo non può peccare, non può. Il problema è che le persone non volevano sposare, ma vivevano nella fornicazione. Sai che Lutero viveva in fornicazione quando studiava per essere Petri, e poi si è sposato con quella sorella. Perché? Perché è una scelta stare per servire appena a Gesù Cristo, non avere nessuna donna o uomo. Deve essere una scelta, non può essere obbligatorio, perché le persone fa dei peccati nascosti. Ok? Andiamo a leggere. Ma per le fornicazioni ogni uomo abbia la sua moglie e ogni donna il suo proprio marito. E forse per questo che dicono la storia che Lutero faceva sacrificio lui faceva un castigo a lui proprio, non lo so come si dice in italiano. Lui proprio si condannava. Per questo che dopo ha letto la lettera ai Romani, lui è convertito, perché lui voleva seguire Gesù, ma non, con la propria forza umana, e lui li condannava a lui proprio, e anche non riusciva a stare in santità. Il marito renda alla moglie la dovuta benevolenza e parimenti la moglie al marito. Se ti sposano, devi rendere la dovuta benevolenza, uomo e donna sposati, ok? Se non vogliono la benevolenza
una all'altra non sposano. Andiamo a leggere. La moglie non ha potestà sopra il suo proprio corpo, ma il marito. Parimente, ancora il marito non ha potestà sopra il suo proprio corpo, ma la moglie. Il corpo del marito della moglie, il corpo della moglie del marito, ok? E non può fare adulterio. Non frodate l'un all'altro, se pur non è di consentimento per un tempo, per vacare a digiuno e a orazioni, poi di nuovo tornate a stare insieme, a ciò che Satana non vi tenti per la vostra incontinenza. Ora, io dico questo per concessione, non per comandamento, perciò che io vorrei che tutti gli uomini fossero come sono io, ma ciascuno ha il suo proprio dono da Dio. L'uno in una maniera, l'altro in altra maniera. Ora, io dico a quelli che non sono maritati e alle vedove che egli è ben per loro che si ne stiano come me ne sto io ancora. Paolo ha scelto di vivere appena per servire Gesù Cristo. Non ha voluto più sposare, non lo so, prima di aver conosciuto Gesù, ma non parla di nessun figlio, forse lui ancora non era sposato, ma Paolo ha scelto di appena vivere per servire Gesù Cristo e predicare i Vangeli. E poi Paolo stava sempre in viaggio e a volte anche in prigione. Ma se non si sostengono, maritisi, sposare, perciò che meglio è maritarsi che ardere. Ma ai maritati, ai sposati, ordino non io, ma il Signore, che la moglie non si separi dal marito, ok? Non può separare. E se pur ela se separa, rimanga senza maritar-se, ou se reconcilie com il marito. Il marito altresì non lascia la moglie, ok? Non per força dice não, tu devi stare con questo uomo brutto che ti fa male, sei obbligata. No, non è questo. Può separarsi, ma deve stare da solo, non cercare un altro. È questo che Paolo ha detto, ok? Meglio che non si separi, ma se ha bisogno di separarsi, stia solo. Ma agli altri dico, io non... Qui quando disse per non separarsi,
se separar-se, marito e mulher se separar-se, doveva estar da solo, é mandamento da Dio. Não é mandamento da Paola, é da Dio. Paola ha detto, ma agli altri dico, io, noi Signore. Ora il consiglio di Paolo, vediamo cos'è il consiglio di Paolo. Se alcun fratello ha moglie infedele e ela consente di abitare con lui, non la lasci. Parimenta ancora, la donna che ha un marito infedele è quella che non era cristiana, ok? Quelli che non era cristiano che era chiamato infedele. Parimenti ancora la donna che ha un marito infedele, se ele consente abitare com lei, non la lasci. Perciò che il marito infedele è santificato nella moglie e la moglie infedele è santificata nel marito. Ok? Uno è credente in Gesù Cristo, altri non è credente in Gesù Cristo, ma sono marito e moglie. Allora Dio santifica la coppia. Amen. Gloria a Dio. Altrimenti i vostri figlioli sarebbero immondi, ma ora sono santi. Che si infedele si separarsi. Okay? Che se infedele si separize. In tal caso, il fratello o la sorella non sono sottoposti a servitù, ma il Dio ti ha chiamato a pace. Una persona conosceva Gesù, amava Gesù e voleva molto stare con Gesù. Niente può separarsi dall'amore di Dio. Ma quel marito disse: no, non ti voglio più perché tu sei una credente in Gesù Cristo, io non ti voglio più. Ok, va bene, lascia stare, lascia andare via se non vuole. Ok? Questo che Paolo sta spiegando. Perciò che sai tu, moglie, se tu salverai il marito. E dice: se tu abbia pazienza con il tuo marito, chissà un giorno lui non si converta a Gesù. Ok? E deve avere molta pazienza. Di solito le donne non vogliono essere pazienti. Ovvero tu, marito, che sai se tu salverai la moglie. La stessa cosa quel uomo che era credente in Gesù, ma c'era una moglie che non era, ok? A ogni modo, secondo che il Dio ha distribuito a ciascuno, secondo che il Signore ha chiamato ciascuno. Così cammini e così ordino in tutte le chiese. Alcuni è egli stato chiamato essendo circonciso, non voglia sembrare incirconciso. Alcuni egli è stato chiamato essendo incirconciso, non circoncidarsi. Quell'epoca aveva molti problemi nelle chiese per conta della circoncisione. La circoncisione è nulla e la
circoncisione è nulla, ma il tutto è osservanza dei comandamenti da Dio. Ciascuno rimanga nella vocazione nella quale è stato chiamato. E c'era una confusione molto grande lì in varie chiese, naquela chiesa di Roma, quella chiesa cristiana di Roma, la chiesa cristiana di Corinto, perché loro volevano che i gentili, quando veniva da Gesù, quelli che era ebreo, voleva che gli altri, allora che doveva fare la circoncisione. Aspetta, eu vi lascio qui, ma non nella circoncisione, ok? Non nella circoncisione che ti salva, è la fede in Gesù Cristo. Eu vi lascio alla prossima. E anche c'è su YouTube Bibbia ogni giorno e su Facebook pagina. Pace, alla prossima.